buona, ancora non ci lo specchio stai! Sì, la ci ribede, me, la mea! Ta picca se sposano così me Elisa, buono stavi a Nezzi! Me, la mea! Ecco, questo è stato uno degli incubi più ricorrenti che ci hanno tormentato in questi mesi. Calme ragazze, sono soltanto dei sogni. Ci siamo, dopo tanto attesa è arrivato questo fantastico momento. No, ma ci credete? Mi sembra ieri di rivivere quella magica notte del 26 agosto, con impressa l'immagine della tanto attesa proposta. Ciao ragazzi, avete visto? Per fortuna erano solo incubi, è andato tutto bene. Stare a fianco a voi oggi è stata un'emozione indescrivibile. Vi ringraziamo di averci scelto per vivere insieme questo giorno per voi così importante. Eccoci qua, noi, quattro ragazzi fantastici che il destino, tanti anni fa, ha voluto unire in un'amicizia così forte che ci ha fatto diventare come una famiglia. Quattro ragazzi che hanno passato anni a divertirsi, a superare imprevisti che la vita ti fa incontrare e soprattutto hanno passato anni a sognare. Ciao sorellina, ricordi i nostri grandi sogni sul giorno del tuo matrimonio? Finalmente ci siamo. Nel corso della nostra amicizia ci siamo promesse di esserci sempre vicine nei periodi difficili e nei periodi più importanti che sarebbero arrivati nella nostra vita. Devo dire che la nostra promessa fino ad oggi è stata mantenuta perfettamente da tutte e due. Oggi sono qui accanto a te, come abbiamo sempre sognato, per rinnovare la nostra promessa e per dirti che abbiamo ancora tanti altri sogni importanti da far avverare insieme. Sei veramente importante per me. Io sono per te la sorella che non hai mai avuto e tu sei per me la sorella che avrei voluto avere. Ti voglio un mondo di bene, tesoro mio. Devo proprio dire che insieme io e te siamo veramente il più grande spettacolo dopo il Big Bang. Cari compari, avrei veramente tanto da dirvi, ma visto i nostri lunghi anni di amicizia, ci conosciamo così tanto bene che ci basta uno sguardo per capirci, quindi vi basta guardarmi negli occhi oggi per capire tutto quello che vorrei dirvi e vedere il grande bene che ci unisce. Oggi, come vostra testimone, ma soprattutto come vostra grande amica, vi auguro di essere una coppia felice e serena per sempre. Godiamoci tutti insieme questo grande giorno tanto atteso. Vi voglio molto molto bene per sempre. Ciao amici, ci conosciamo da tanto tempo ormai. Guardandovi oggi mi viene in mente il giorno del mio matrimonio. Un giorno bellissimo dove voi eravate al nostro fianco ed oggi siamo noi al vostro, più felice che mai. La nostra è un'amicizia unica, speciale, ma forse chiamarla amicizia è un po' poco. Sarebbe più adatto chiamarla famiglia. Tanti auguri compari per una bellissima vita insieme. Ciao amica mia, o meglio, comare bella mia, sono la tua bea rompiscatole. E già,
ci troviamo qui oggi, nel vostro giorno, tutti insieme. E pensare che ci siamo incontrate per caso, eppure da quel momento le nostre strade non si sono mai divise, anzi, rafforzate sempre di più. Eccomi qui a dirti poche parole che racchiudono la nostra meravigliosa amicizia. In questi anni ho capito che sei una persona speciale e tu, Elisa, lo sei davvero tanto, perché, nonostante le tante difficoltà che la vita ci presenta, riesci più di chiunque altro a tirare il lato positivo da ogni situazione. Sei una grande amica a cui viene, dal profondo del cuore, dimostrarle tutto l'affetto e riempirla di attenzione ogni giorno, senza mai stancarmi di starti vicino, di stringerti e abbracciarti. Ogni volta che ti penso, mi ricordo qualcosa di commovente, di simpatico, di buffo. E già, quante ne abbiamo combinate! Sei sempre pronta a farmi capire qual è la cosa giusta da fare, a capirmi con uno sguardo, perché il silenzio a volte è più forte di mille parole. Tu, amica mia, sei sempre pronta ad offrire il tuo dolcissimo sorriso, ad ascoltarmi, ad aiutarmi, e anche quando stavamo male entrambe, riuscivi a mettere da parte il tuo problema per aiutare me. Mi dai in ogni momento la spalla su cui piangere, una spalla sicura e sincera. A volte non mi sento un'amica giusta per te. Sei un'amica fantastica, sei l'amica che tutti vogliono e che io so di avere. Spero davvero che le nostre strade non si allontanino mai e che viaggino sempre insieme come un grande foglio bianco su cui scrivere ciò che la vita ci riserverà. Ora tocca a te, compare Cocò. Sei un amico sempre pronto ad aiutare tutti, simpatico, sincero, ma qualche volta lunatico, rompiscatole, sempre scherzoso e capace di far ridere tutti con le sue sopracciglia strane. Che altro dire? Vi ringraziamo di averci scelto per stare accanto a voi in questo magico giorno pieno d'amore. Vi vogliamo tanto bene, i vostri compari, Bea e Beo. Dodici anni, una vita che ti conosco, che tu conosci me, nel profondo. 12 anni fa, lo ricordo come se fosse ieri, ci siamo conosciute ad una festa a scuola. Entrambe avevamo lo stesso vestito di carnevale. Abbiamo cominciato a parlare di cose innocenti, di cose da bambine, dei nostri problemini. Abbiamo cominciato a parlare, sì, e non ci siamo fermate più. Ricordo gli innumerevoli pomeriggi trascorsi a casa tua, nel tuo lettino, o di fronte al computer, o a ballare come delle sceme di fronte ad una telecamera, a fare finta di cantare con dei telecomandi in mano. Sì, Elisa, sono trascorsi 12 anni. In questi anni, tra alti e bassi, ne abbiamo passate di tutti i colori. Soprattutto a scuola, sempre vicine, sempre complici, sempre incasinate da mille impegni e da mille problemi, ma sempre sorridenti, perché sicure che insieme avremmo superato tutto. Finché un giorno arriva Cosimo. Insopportabile, geloso, antipatico, lunatico. Non lo potevo proprio vedere. Finché non ho imparato a conoscerlo e ho capito chi veramente era quella persona che già da molto tempo tu avevi immaginato accanto a te per tutta la vita. Una persona che mi sorprese tanto, che veramente ti amava e ti ama. Ti rispetta. E che ha un grande cuore. Un ragazzo che ti donerebbe tutto per renderti felice e che è un grande amico, un amico che vuole bene, che ama il nostro Cocò. Ne avrei tante di storie da raccontare, ma non mi basterebbero nemmeno 10 ore. Sono tanti i ricordi che io ho di te, di voi,
Sono tante le parole che ci siamo scambiate e tante le canzoni che ci siamo dedicate. Mi sento soltanto di dirvi, adesso siete insieme, davanti a Dio e davanti a tutti noi, ai vostri parenti, ai vostri amici. Avete dimostrato in questi anni un amore vero, un amore da favola, un amore paziente, generoso e intenso. Non abbiate paura del futuro, non fatevi spaventare. Insieme siete una coppia forte, stupenda e tanto innamorata. E se qualche volta non vi sentirete abbastanza, guardate noi, i vostri amici. Saremo sempre lì accanto a voi per ricordarvi quanto siete speciali e quanto vi vogliamo bene. Questi 12 anni, Elisa, sono destinati a diventare 20, 30, 40, perché se c'è un affetto tra due persone, c'è la base per un'amicizia senza fine. Felici di essere i vostri testimoni, onorati di esserlo, io e Michael vi diciamo auguri compari nostri, auguri amici, vi aspetto una lunghissima vita insieme e tutto comincia da oggi 16 maggio 2013. Alice. Eccoti, sai ti stavo proprio aspettando, ero qui, ti aspettavo da tanto tempo, tanto che stavo per andarmene e invece ho fatto bene. Pensiero che al mattino mi sveglia, l'ultimo desiderio che la notte mi culla, sei la ragione più profonda di ogni mio gesto, la storia più come tu sia riuscita a prendermi dal mio sonno, scuotermi e riattivarmi il cuore. Sei il primo mio pensiero che al mattino mi sveglia, l'ultimo desiderio che la notte mi profonda di ogni mio gesto, la storia più incredibile che conosco. Che non sei in casa, tu sei qui, mi parla di te ogni cosa, gli oggetti sembrano trasmettermi l'amore nello scegliere. Eccoti,
quanto mi sei mai.